Il miglior momento di questa stagione è stato quando ho fatto la doppietta qui a Valencia, che abbiamo fatto un ottimo lavoro con il team e siamo riusciti ad ottenere le mie prime due vittorie qui nel CERB. Il peggio momento, ma non lo so, perché siamo, per fortuna, quest'anno abbiamo fatto un ottimo lavoro tutti i weekend e siamo stati sempre lì davanti, in gara abbiamo sempre lottato per il podio, quindi non c'è stato un momento peggiore. Sicuramente di avere rispetto per loro, ho imparato molto da questo campionato, che sono molto bravi, stiamo sempre lottando tutti, c'è sempre un grande gruppo in gara, quindi ecco, è sempre importante il rispetto per i miei avversari. La vittoria più bella è stata qui a Valencia, che ho fatto la doppietta, perché era tanto tempo che non vincevo una gara. La moto più o meno stava sempre uguale, io tendo a non muovere tanto la geometria della moto, la lascio sempre più o meno uguale a come la porto io, magari poi dipende dalle piste, magari che sono un po' più staccate, un po' più forti o un po' più morbide, ma la moto più o meno è rimasta sempre così. Abbiamo fatto dei step all'ultimo, ma comunque la moto mi sono sempre trovato bene con la moto. Sono molto contento di far parte del mondiale dello Sky Team, sicuramente non potrò aspettarmi tanto perché sono rookie, è il primo anno, però vorrei arrivare nella top 10. Sicuramente tutto questo, se non ci fossero stati loro, non sarebbe stato possibile. Ringrazio molto la UR46 che ha anche avuto in me, in Uccio anche. Niente, sono molto contento di questo, li ringrazio infinitamente. Il prossimo anno anche sarò con loro, quindi di quello sono molto contento. Fin da bambino mio papà è sempre stato vicino a me e un ringraziamento va anche a lui perché ho fatto questa strada sempre insieme a lui e se sono arrivato qua una parte un merito anche a lui. Mi ha sempre supportato in tutto, mi ha sempre dato giusti consigli per stare bene sia nella vita personale che nello sport che faccio. Sono molto contento di questo e ci vediamo il prossimo anno.